Ciao Fere Ciao forestiero Vuoi duellare con me? Assolutamente sì, perché tutto l'oro in questo mondo sarà solo mio, Steph No, la vedi la mia cassaforte? Tra 30 secondi leggerai 70 dollari, avrò già vinto Nemmeno non avrei fatto in tempo niente a fare un passo Guardami negli occhi che non ho, non ce la farei mai, Steph Vincerò io E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki Io sono Steph, perché sto giochendo a Gold Rush E stiamo qui con un nuovissimo gioco molto molto bello Allora, siamo nel far west L'obiettivo ovviamente è quello di raccogliere più oggetti preziosi rispetto all'avversario E riempire, prima di Steph in questo caso, la cassaforte E vincere così su tutti Esattamente Per una volta Consolini vedrete lo schermo di Fere Niki Perché non l'abbiamo impostato noi in editing Ma il gioco è proprio così Si gioca in locale, schermo condiviso Esatto Quindi a sinistra ci sono io A destra c'è la puzzona Fere Niki Quindi a sinistra vedrete quello che vince Alla destra vedrete quella che perde Spiega io vado a raccogliere ora Fere non ci provare Spiega io vado a raccogliere ora Allora, il nostro obiettivo è cercare ovunque delle cose di valore Possiamo prendere anche le caprette, tutto quello che vogliamo In basso a destra vedrete le cose che ho raccolto E praticamente che dobbiamo fare? Raccogliere tutto, correre nella nostra cassaforte E depositare tutto Uh, sto trovando un sacco di cose belle Oh no Questo è argento Questo è argento Ok, ho trovato anche dell'oro Uh, ciao Fere No, lascia vedere la mia cassaforte Ti ammazzo, guarda Eh, vattene Vattene Allora, se vuoi mettere un po' di oro Ridammi l'oro È mio Steph, ridammi l'oro Steph Steph, ti spacco la faccia e ridammi l'oro Steph Dai Basta Non faceva ridere Adesso ritorno là E la smetti di darmi fastidio Non ci si può sparare in questo gioco Cioè, noi abbiamo tipo una pistola Quello che volevo dire è che se non chiudete la cassaforte L'altro può prendere e rubare tutto il valore L'ho chiusa bene questa volta Allora, siamo 41 dollari a 40 Eh Ok Però qui c'è un passaggio segreto che tu non hai calcolato Ma dove? Dove sei andato? Cioè, hai passaggi segreti, ho trovato Ma ditemi voi Uh, che cos'è questo? Uh, dove vado? Qua, qua Ho trovato una sorta di potere Qualcosa del genere Ma come poteri? Io non ho trovato niente Oh, Fere, hai perso No, che hai trovato? Ho trovato una cosa per poter prendere 6 oggetti alla volta invece che 4 Ma no Mi sa che ho appena vinto, eh Mi sa che ho appena vinto Aspetta che provo a depositare No, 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 aspetta Però io voglio vedere Mmm, yes Volevo vedere il tuo passaggio segreto Dove te lo sei tolto fuori? Allora, vedi questo ponticello dove eri? Sì Ok, questo Ah, qua Ho rotto tutte le rocce E se tu guardi il mio personaggio Guarda il mio personaggio Vedi che ho questa sacchettina Bottiglia, no, che cos'è? Una sacchetta È una sacchetta Mi permette di raccogliere due oggetti in più Comunque, prossima zona Stef ha vinto la prima ma lo sapevamo tutti Questo è un passaggio segreto, eh Questo è un passaggio segreto Ah, io stavo pensando ad andare prima di tutto qua Cosa c'è? Allora, Fere, questa volta vince Chi raccimola 120 Hai trovato No, perché sei zitto? Qua si può spaccare Qua dove? Dimmi, Fere Niente, niente, niente Hai trovato? Niente, niente, niente Aspetta, ti vedo Posso vedere il tuo schermo Hai trovato una trappola per orsi Cosa vuol dire che hai trovato una trappola per orsi? Niente, Fere Stef Dimmi, Fere Mi vuoi mettere trappole per orsi in giro? Non le ho messe, Fere Ho spaccato una roccia Ah, ah Dietro un passaggio segreto Ho trovato un'ametista Un'ametista? Non ho idea se valga molto poco Ma sembra molto bella E penso di sì Questo gioco è peggiorato all'improvviso Cosa vuol dire? Nel senso che siamo passati da un gioco pacifico A un gioco dove Oh, però ho trovato un'arma, Stef Cosa hai trovato? Un bastone Una specie di bastone No, un piccone Aspetta, però il piccone a cosa mi può servire? Fere Cosa c'è che lo stai dicendo? Fere, il mio schermo Dimmi Vedi? È letto? Io faccio soldi e scappo Fere Io faccio soldi e scappo Non lo ascolto, Stef Ma posso spaccarti la banca? L'ho perta L'ho perta No, no Sono bloccata Anche io, anche io mi sono autocolpito comunque Vattene Mi devo arrampicare L'ho richiusa per forza Ho perso tutto Aia Che succede? Se ti colpisco Con un qualsiasi oggetto tipo un cactus Ti posso rubare gli oggetti Voglio vedere una cosa Ma tu perché è un piccone? Non lo so, l'ho trovato Lo posso usare Non ho capito No, non credo Se guardi serve per spaccare prima le cose Può essere, può essere, può essere, può essere Arrivederci Allora, Fede ha appena trovato qualcosa Che cos'è quella cosa, Fede? Che cos'è? Eh, guarda il mio scherzo Eh, l'ho vista Ma che serve? Non lo so Sembrava bello Era tutto illuminato Io mi ci sono fiondata Però è un barile di legno Io mi sono messa un barile di legno addosso Non è che sia la cosa migliore del mondo Vabbè Allora, qui c'è la prossima zona Dimmi Ho trovato una cosa stranissima Tipo? C'è una slot machine Ok, io che ci posso fare con questo slot? E come si aziona? Non lo so No, hai finito? No Sì che hai finito, vero? No Stai mettendo le cose senza di me? No, Fede Stef, ho trovato Stef Ho trovato una cosa bellissima No, è Stef Perché mi hai aperto la cassaforte? Ridammi l'oro Ridammi l'oro Ho trovato un unicorno Te lo volevo far vedere Perché hai trovato un unicorno? Vai a vederlo Vai Adesso lo vedi Fede, ma vale tipo c'è Così impari Così impari Valeva tantissimo Ridammi il mio oro Stef Allora, io posso spaccare la tua cassaforte Ma lo sento No, no Ti serve la dinamite per poterla spaccare, cara mia Ridammi il mio oro No, no Ridammi tu Tanto ho vinto Tu hai perso Perché ho trovato un unicorno E quindi sempre ti mancano dieci dollari per vincere Allora, dieci dollari può bastare secondo me questo cactus Guardate quanto è Ma dai, non vale niente E a centodieci Devo andare Corri Stef No Stef, mi devi rendere le mie cose Corri Stef No Fede, vale No, me le devi rendere No, l'ho trovata io la dinamite No, non mi interessa Voletevi rendere Sono mie A me non interessa ciò che mi dice Sono mie Sto raccogliendo cactus Guarda Dimmi che vinco No, centodieciano Sei una persona terribile Ti meriti tutte le disgrazie di questo mondo Ma mi manca uno Hai rubato tutto il mio oro Mi manca uno Ma i miei cactus Ma dove hai trovato il maiale Tutte le scatole intorno erano pieni di oro Guarda il ballettino Ma stai zitto Guarda I conti non ci parlo più 3, 2, 1 Via Siamo in mezzo alla neve Siamo nella neve questa volta Già, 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 già Non ho neanche visto dove stanno le nostre cassaforti Oh mio Dio Io sono dentro una miniera Ho appena visto ciò che tu hai trovato E non lo trovo minimamente giusto Sono dentro una miniera Ma non posso più uscire da qui Come me ne esco Ah, ok Ne ho trovato una anche io Ho trovato il sacchetto Davvero? Ho trovato anche tu che mi promettei Con le più veloce No, quello secondo me è fondamentale per vincere Ah, ciao Fer Ciao Vattene dalla mia miniera Oh mio Dio Ho trovato un pesce Io un rubino Io un pesce Io un rubino Non me ne faccio di un pesce Credo che valga tanto Però non ho capito come tornare a casa E neanche io Forse da qui spacco tutto Ehi E soprattutto Dove sta la banca? Io non l'ho vista Tu l'hai vista? No, non l'ho vista Ma dov'è? Dove? Non te lo so dire Gioco, segnamela Non la trovo Ah, eccola Ok, ok, ok Allora, il pesce non penso che mi serva Però io ti do un consiglio Stai attenta Perché comunque Il primo round è solo 70 Quindi ti conviene Ah, è vero che abbiamo riniziato Aspetta, aspetta Questa è la mia Ok Aspetta, aspetta Smettila Produtti scatti Fai schifo Sei zitto, zitto Guarda E il rubino Sei proprio un ladro Il rubino valeva Questo gioco ti si addice Guarda Siamo 56 e 58 Devi trovare qualcosa di rapido E metterlo dentro Se vuoi sperare di vincere Ok Io ho trovato Oh mio dio Sono a 66 di 70 Non è possibile Ti prego, ti prego, ti prego Gioco, fammi trovare qualcosa Ti scongiuro veloce Ho trovato un pupazzo di neve Secondo te quanto vale Non lo so Non trovo altro Vai dentro, vai dentro Oh Ok 68 Ok, sì Ah, io non trovo nulla Cosa ci posso mettere? Non trovo altro Trovo anche io Stai Vieni che rissiamo Vieni che rissiamo Ma qua c'è il ghiaccio Si scivola Sì, dobbiamo rissare Perché qua non va bene Questo è una zucca È una zucca Speriamo che la zucca venga Io ho un fungo Io ho un fungo Corro, non so cosa farà di più Ma va bene Va bene Ok Corro, corre, corre Io ci scopriamo che vale uno Sì Questa è la mia vendetta Questa è la mia vendetta, Steph Si inizia bene È già iniziato il nuovo round Inizia a correre Guarda come piagnucola quando perde Oh mio dio Fer è tutto ghiacciato nella nuova zona Ma che sì Oh cavolo Che cosa bellissima È bella questa mappa È molto bella Cavolo Stra bellissima Allora il pupazzo di neve Vale, me lo prendo Dove sei andato? Io ho trovato un posto strano Ok Chi ho della dinamite Non provare a prendermi nulla Facendo l'equilibrista in questo momento Oh mio dio È difficilissimo Oh aiuto Si cade È difficile Ma sei non in un posto fighissimo Ma no Ci sono queste corde per tutta la mappa Ma che figlio Però è stra difficile Ce l'ho fatta Ma non c'è nulla Ma che brava Non ha molto senso Sicura? Steph ti vedo Steph ti vedo Poi non ho niente Cosa vuoi mettere davanti alla mia La mia Una trappola Oh chi ha trovato un rubino Fere? Fere non ci provare Non ci provare Dai Fere smettila Ti prendo a schiafi Io ho trovato un rubino Steph Tu no Tu no Allora vattene E vediamo chi l'avrà trovato Dato che Io me ne sto andando Ho due dinamite Io ho mollato lì E ho rubato tutto quello che tu avevi nella banca Prima era tutto Oh non vale Non vale Adesso Allora io volevo giocare in modo pacifico Tu però mi hai fatto tremendamente arrabbiare Nel momento in cui mi fai tremendamente arrabbiare Io mi devo vendicare Mi sembra logico no? Guardalo Facendo lì fame lì davanti Vieni a prendertene tu Ti ho preso il pupazzo di neve Che non vale niente Steph Fere bellino Ed è ancora incastratta Quindi guardate Le rubo tutto Richiudo E me ne vado Ciao Fere Io però ti ho preso più valore Caro mio Sì infatti ho notato Il rubino vale Il rubino vale Porca miseria quante trappole hai messo Due No son tre Che stai combinando? Penso di aver vinto No la tua trappola Apri la banca No non l'apro Apri la banca Aspetta Aspetta Fere Apri la banca Apri la banca Dai No non tirarmi i pecore Me la prendo pure Vai No Steph Fai schifo Questo gioco è fatto apposta per te Perché per gli infami come te Per gli infami come te Allora lui applaude Questo era geniale Questo era davvero spettacolare Allora nuova zona aperta Nuova ed ultima zona Mamma mia Dove siamo? Ok di qui La nostra bellissima banca Ho fatto funzionare la slot machine E come funziona? Non lo so devi solo premere Io ho premuto Anzi sai cosa ho fatto? Ho usato uno di carbone Esatto uno di carbone Però devi fare già Uh mi ha dato un sacco di dinamite La vedi tutta la dinamite Aspetta però eh Guarda col carbone si aziona E ma dove l'hai trovato? Ah Dietro quindi Ah sono tutti i miei Smettila Steph Dammi i rubini Dammi i rubini Dove sono? Uno è qua Dove sono finiti? Uno Smettila Due Tanto sei un poveraccio guarda Sei un poveraccio Perché solo i poveri Rubano le cose degli altri guarda Dove sono gli altri? Uh sacco di oro Oh mio dio Guarda non finisce più Steph Oh mio dio Ecco dove sono le cose di valore Steph Ecco dove sono le cose di valore Non ci credo che mi avevi lasciato un'altra trappola Non ci credo Fere non vincere Fere ti prego Fere ti prego Eh vabbè Steph Era giusto Ho scoperto Come si usava la slot machine E ne ho approfittato Che poi c'è È troppo Cioè alla fine ha vantaggio anche l'avversario Perché è davvero troppo Tutto quell'oro Tutti quei materiali Ragazzi Ragazzi Scusate tutto Ascettate giù E se la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare il video Iscrivervi e poi non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao Ciao